Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene? Mostrami gemelli, tendenze energetiche predestinate per aprile 2025. Abbiamo la carta del sole, amici dei gemelli. È una carta molto positiva, ci parla di abbondanza, di crescita, di prosperità, anche di protezione, ma è anche una carta che parla per certi versi di ingenuità. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata. Trovate i link ai corsi gratuiti presenti sul canale che sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra, mentre l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi e sempre in descrizione trovate anche il link al video delle tarot pratiche, che sono degli incontri pomeridiani, il sabato pomeriggio di solito, dove ci si confronta per quello che riguarda le letture di tarocchi. È come sì, una sorta di esercitazione, se vogliamo. Comunque trovate il link sotto nel caso vi interessasse. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili per questo mese di aprile, amici dei gemelli. Partiamo con il mondo e la giustizia. Wow, due arcani maggiori. Abbiamo un 6 di coppe, un 4 di coppe, un 3 di bastoni, imperatrice, 5 di pentacoli e la regina di denari. Adesso ragazzi andiamo a vedere carta per carta, diciamo l'energia un po' generale del mese e dopodiché andiamo a fare i vari esempi per scusate, per l'amore, per il lavoro, l'economia e via dicendo. Allora, partiamo da questo mondo. Devo dire che è come se ci fosse un risultato al quale vi state avvicinando. Per qualcuno può essere la chiusura di un tema, un nuovo capitolo della vita che si apre. Andiamo a vederlo questo mondo. Allora abbiamo un 5 di pentacoli che avete già qui, il 9 di pentacoli e un 8 di bastoni. Che interessante perché il 5 di pentacoli di solito è una carta di carenza economica, mentre il 9 di pentacoli è una carta che indica il totale opposto, quindi abbondanza di denaro. Potrebbe esserci la chiusura di qualche debito per qualcuno, ragazzi, nel mese di aprile. Non vi nego che potrebbe anche essere per qualcuno un'eredità, qualche tipo di lascito. Non sento tanto un aiuto di per sé, però è come se ci fosse qualche cosa che vi viene lasciato. Andiamo a vedere la giustizia. Eremita e carro al contrario. C'è come da regolarizzare qualche cosa, ma secondo me non siete tanto convinti di questa giustizia. Il carro al contrario mi dà da pensare che non sappiate ancora bene quale sia la vostra direzione o diciamo la direzione migliore da prendere durante questo mese. Andiamo a vedere 6 di coppe. Diavolo. Regina di coppe e 7 di bastoni. Mm.
Ci può essere qualche tema a livello familiare anche qui, ragazzi, perché comunque abbiamo, ehm, diciamo che potrebbe essere principalmente collegato alla madre o può esserci un tema con la maternità. Andiamo a vedere il 4 di coppe. 3 di pentacoli, re di bastoni, 9 di coppe. Sì, sento proprio come se vi mancasse la direzione in qualche settore della vostra vita, o probabilmente qualcuno sta aspettando di regolarizzare certe cose con la carta della giustizia per poter avanzare. Qui il 3 di bastoni è una carta di progetti, effettivamente, è una carta che guarda il futuro. Andiamo a vederlo. Morte e asso di denari. Sì, c'è come un lascito, mi viene da dire, qualche cosa che si lascia indietro e qualche cosa che potrebbe entrare. Tenete presente che la morte è al contrario e anche il mondo qui è al contrario. C'è qualcuno che o fa fatica a chiudere un ciclo o vorrebbe chiudere un ciclo, perlomeno ci sta pensando, mettiamola così. Oppure ci può essere, come dicevo all'inizio, questa fatica a raggiungere qualche risultato. Andiamo a vedere l'imperatrice. 4 di spade e regina di spade. Guardate, sento che qualcuno con questa regina di spade sarà in grado di, se fosse un debito, questo 5 di pentacoli, di uscire dai debiti, perché la regina di spade è colei che fa le liste, che fa i programmi, che fa la strategia, crea come una strategia per poter portare avanti la situazione. E tenete presente che avete anche l'imperatrice, che è una carta di forte abbondanza, esattamente come il sole. Andiamo a vedere il 5 di pentacoli. 6 di spade e cavaliere di coppe. Qui c'è un tema, ragazzi, con le credenze limitanti, perché il 5 di pentacoli di solito parla di una carenza, che per certi versi può essere economica, però per altri può essere anche, per esempio, una carenza da un punto di vista affettivo, da un punto di vista, mi viene da dire egoico, perché normalmente quando ci sentiamo senza qualcosa è perché siamo nella separazione e che è tipico dell'ego. Quando noi ci sentiamo un tutt'uno con l'universo, questa sensazione un po' sparisce. Andiamo a vedere la regina di denari. Re di coppe e mondo, alla fine ce l'abbiamo il mondo, ragazzi, eh? Quindi si inizia con un mondo girato al contrario e si termina con un mondo girato a testa in su. Sì, secondo me c'è un tema qui a livello economico in questo periodo, ragazzi. Vi dirò, potrebbe esserci come una voglia da parte di qualcuno di spendere per la propria immagine. Di spendere anche un po' troppo, mi viene da dire, per la propria immagine. Probabilmente questo 5 di pentacoli è collegato un po' a quello. Ok, andiamo a vedere un attimino settore per settore. Partiamo dal lavoro. Se siete senza lavoro, ragazzi, devo dirvi che qui può facilmente iniziare un nuovo lavoro. Potrebbe essere un lavoro a distanza o un lavoro dove si deve viaggiare, però vi dico anche che è un lavoro di tipo concreto, cioè magari inizia con, sapete, quei lavoretti che inizio part-time e vediamo come va, e poi diventa un 6 ore, e poi diventa un 7 ore, e poi diventa un 8 ore, e poi vi chiedono anche gli straordinari. Cioè è come se fosse qualcosa che cresce pian pianino. L'orario di lavoro, intendo, eh. Ehm, Mentre per qualcuno potrebbe essere proprio una propria scelta di effettuare un part-time. Però sì che ci sono possibilità
di iniziare qualche cosa di nuovo, ok? E può anche essere che per qualcuno sia un contratto già nel lungo periodo, vi dico. Per quello che riguarda le persone che sono dipendenti, ci potrebbe essere un trasferimento o un aumento di ruolo, una promozione, un aumento di stipendio. Vedo come qualche cosa in più che arriva. E se per caso fate uno di quei lavori tipo, non lo so, controllo qualità nelle varie filiali produttive, piuttosto che ehm, rappresentanti, piuttosto che magari siete titolari, siete, scusate, dipendenti di una multinazionale e vi chiedono di andare all'estero, vedo come appunto se fossero, come se ci fossero dei viaggi da dover effettuare a causa del lavoro o per il lavoro. Quindi diciamo che il periodo può essere un po' più movimentato. Per qualcun altro, soprattutto se siete in un'azienda a conduzione familiare e c'è come qualche idea geniale che vi viene, io vi consiglio di comunicarla, di dirla, perché potrebbe avere un seguito quest'idea. Potrebbe essere messa in marcia se fosse un nuovo prodotto, un nuovo servizio, insomma, qualsiasi cosa vi venga in mente potete proporla, perché secondo me verrà raccolta come idea. Per chi invece è autonomo, ragazzi, allora devo dire che non è male. Ci sarà parecchio movimento nel mese di aprile. Fate solo attenzione a come investite i soldi, perché io credo che potrebbe scapparvi un po' il portafoglio di mano nel momento in cui fate spese per l'immagine. L'immagine vostra, l'immagine aziendale, quello che è. Potrebbe esserci una spesa un po' troppo cospicua in quel senso lì. Quindi cercate con questa regina di spade di scegliere bene il tipo di spese che fate, che sono urgenti e quelle che invece si possono rimandare o magari anche rateizzare. Però tutto sommato devo dire che sento come se la vostra attività fosse effettivamente in crescita. Potrebbero arrivare anche dei doni inaspettati. Ehm, Per qualcuno si può trattare di un'assunzione, di assumere qualche persona o comunque di iniziare, soprattutto se siete una ditta individuale, iniziare con qualche collaborazione proficua. Ok, parliamo di soldi, ragazzi. Allora, diciamo che i soldi, a parte quello che vi ho appena detto, quindi queste spese che potrebbero essere eccessive, piuttosto che eventuali debiti che potreste avere, sento che tutto sommato la situazione soldi andrà in crescendo. Mm? Ehm, e che è come se foste, se imparaste in questo mese di aprile ad essere super selettivi con il tipo di spese che andrete a fare, perché soldi ne arrivano. Il punto è definire che cosa è necessario e che cosa invece è superfluo o quale spesa è urgente, tipo la riparazione del lavandino della casa, piuttosto che una spesa che può aspettare, il quadro che serve da mettere sopra il divano per abbellire la casa. Ecco. Ripeto, non perché non entrino soldi, anzi la situazione economica è ben forte, ben concreta e va in crescita, però ripeto, ci sono come delle spese che voi prendete un po' alla leggera e questo potrebbe farvi apparire che la situazione economica è sempre stabile, invece no, siete voi che tendete a spendere un po' di più. Per cui la regina di spade vi dice fate un elenco di quello che è urgente e di quello che no. Mm? Ok, c'è anche un 6 di spade che è una carta che indica il fatto che siate programmati per pensare, di conseguenza agire, reagire in un certo modo e c'è come un bisogno di riprogrammare il subconscio, perché penso che sia quello che vi dà questa sensazione di carenza da 5 da 5 di pentacoli, eh. Parliamo dell'amore. Allora, se siete single, ragazzi, ehm, vi dico, non è che vedo tutto questo grande movimento a inizio mese, sinceramente. Più che altro perché è come se foste impegnati in cose vostre, personali, come se non aveste il tempo, la voglia
di buttarvi nella mischia, però vi dirò che se per caso a causa del lavoro soprattutto dovete fare questi viaggi o c'è qualche spostamento in previsione, durante questo viaggio, questo spostamento, sì che potreste conoscere una persona interessante. È come se iniziasse la comunicazione con qualcuno di lontano. Potrebbe essere lontano dalla vostra città o proprio all'estero. Se siete in una relazione di coppia, credo che sia un mese dove avrete il coraggio di chiedere all'altra persona qualche cosa di più concreto. Se è vero che questo mondo all'inizio della lettura è al contrario, qui è come se si raggiungesse il risultato alla fine del periodo, alla fine della lettura. Ci vuole comunicazione, molto probabilmente dovrete diventare abili nel comunicare quello che volete, però io ho la sensazione che qualche cosa qui vada regolarizzato con la carta della giustizia. Vi dico, per qualcuno potrebbe essere un contratto, ehm, più un accordo tra le parti che non un contratto per una casa o per qualche cos'altro. Però è come se ci fosse una regolarizzazione della coppia. Non vi nego che per qualcuno potrebbe parlare del matrimonio in comune o di qualche accordo prematrimoniale, potrebbe essere, o semplicemente di qualche accordo preso tra le parti. Devo dire che comunque il mese si sviluppa abbastanza tranquillo. È come se questo accordo per voi fosse una sicurezza, una certezza, è come se fosse la vostra zona di protezione, mi viene da dire. E arriva, ragazzi, per tutte le persone che stanno aspettando qualche tipo di contratto, qualche tipo di firma, anche se fosse, non lo so, un prestito per fare qualche cosa in coppia, arriva nel mese di aprile. L'unica cosa che vi consiglio è di non fare i conti senza l'osso, cioè fate le scelte in comune, non date per scontato che l'altro o l'altra abbia, la pensi come voi, che farebbe le vostre stesse scelte, cioè parlatene. Per quello che riguarda le coppie più o meno ni, diciamo le triangolazioni, le coppie strane, indefinite o extra, anche qui è come se ci fosse bisogno di una regola, come se ci fosse bisogno di qualche cosa a cui io mi posso appendere, aggrappare per essere tranquilla che le cose andranno bene. Ehm, le cose non andranno male in realtà con il vostro o la vostra partner, ci sarà come il raggiungimento di un certo tipo di risultato. Mm, però è come se non vi sentissi convinti del tutto, è come se non vi sentissi tranquilli, è come se mancasse qualche cosa per darvi la stabilità. Credo che molti questo tipo di insicurezza ce l'abbiano per una questione di differenze di classi sociali. Magari uno dei due guadagna meno dell'altro e quindi vi sentite come nella necessità di avere la sicurezza che questa persona vi ama veramente, no? Cioè, non lo so, come la sensazione che abbiate bisogno di conferme, che arriveranno, ragazzi, che arriveranno. Ok, se dovessimo parlare di persone vicino a voi, quindi famiglia, amici, vicini, ehm, vi dico, potrebbe esserci un tema con una persona nello specifico che potreste dover affrontare. Non so se sarà una questione di principio o se semplicemente questa persona cercherà di intromettersi in quello che sono le vostre scelte o la vostra vita, però ho come la sensazione che non sia una buona consigliera questa persona. Voi tenete presente che quando gli altri ci danno dei consigli lo fanno filtrati, cioè questi consigli sono filtrati dalle loro esperienze, dalle loro credenze, dal loro modo di vedere le cose. Se è una persona che vede sempre tutto nero non vi darà consigli positivi. Questo per farvi capire un po' quello che intendo, ecco.
Per quello che riguarda invece i nuovi progetti, se per caso qualcuno avesse dei progetti, devo dire che c'è un attimino da soffermarsi su certi punti che non sono stati presi in considerazione. È come se mancasse qualche cosa. Se avete dei progetti con il partner, e qui manca la giustizia, manca la regola, manca il contratto scritto, manca un reale bilanciamento delle parti. Qualcuno potrebbe sentirsi solo all'interno dello sviluppo di questo progetto. Per quello che riguarda invece lo stato psicoemotivo, allora ragazzi, tenete presente che qui avete 2 5 di pentacoli, un 4 di spade, avevo anche un 4 di coppe. Quindi non è che vi sento proprio così leggeri come animo, ma secondo me ci sono queste regole a cui voi volete appendervi o di cui voi avete bisogno per capire come funziona la cosa, che secondo me vi stanno un po' limitando. Qui abbiamo anche il diavolo, è come se ci fossero delle aspettative, tipo mi aspetto che la relazione funzioni così, mi aspetto che il mio collega faccia questo, mi aspetto che sia l'altro A. E questo vi limita, vi fa entrare in una situazione di carenza, come se doveste aspettare che l'altro faccia qualcosa. E invece con questo re di coppe si tratta di prendere in mano la situazione e di raggiungere voi i vostri risultati, che arriveranno entro la fine del mese. Potrebbe anche essere un viaggio, potrebbe essere, un trasferimento. Non lo vedo tanto, non lo vedo tanto. Magari per qualcuno sì, che c'è un tema di casa che si apre nel mese di aprile, però trasferimento ancora non lo vedo tantissimo, sinceramente, ragazzi. Comunque è un mese abbastanza buono, si va verso l'abbondanza, la prosperità. Tenete presente che il sole è anche una carta di chiarezza mentale, che è un po' quello a cui arriverete una volta che toglierete questi 5 di pentacoli, il 4 di spade. C'è bisogno di darsi una regola. Voi in questo periodo è come se avessi bisogno di regole, però fate attenzione perché ci sono regole che... un discorso è quando uno dà le regole a se stesso e allora sa quando le segue oppure no. Però quando ci sono anche altre persone coinvolte, si tratta di non diventare troppo rigidi in queste regole, ok? Andiamo a vedere, anche perché sono cose che potrebbero essere legate semplicemente a un'insicurezza dell'ego. Non lo so. Vi faccio un esempio. Ho la regola che il mio partner non deve avere assolutamente applicazioni scaricate di chat di incontri, quello per me deve essere una regola e mi vincolo a questa regola, però il fatto che lui o lei non lo faccia non vuol dire che effettivamente non entri nelle chat, ok? Sì, è una regola, non c'ha l'applicazione scaricata sul telefono, ma ci può comunque entrare, quindi è una regola un po' fasulla, vi serve per sentirvi al sicuro, però in realtà può essere raggirata. Andiamo a vedere un koan. Adesso quello lì della chat era un esempio, voi applicate la lettura alla vostra realtà. Ok, allora questo koan dice: fa quello che vuoi e non perché devi. Ecco, questo potrebbe essere il senso del dovere, il diavolo, magari verso un familiare. È interessante perché quando si fa quello che si deve fare, molte volte non c'è come vi posso dire, un, un dedicarsi a questa cosa al 100%. Si fa solo perché si deve. Molte volte potrebbe anche sentirsi come una costrizione, no? Aspetta, uff, devo fare quella roba lì, non ho proprio voglia, ma devo farla, mi sento obbligata o obbligato. Andiamo a vedere ancora una fatina per concludere la lettura.
Wow, abbiamo divinazione. Questa carta vi dice che in questo particolare momento siete connessi con le vostre capacità psichiche intuitive, ok? E avete la capacità di vedere le cose con una chiarezza, con una chiara, aspettate perché c'è una ripetizione, con una cristallina e limpida chiarezza, mettiamola così, in modo che si capisca in italiano. Allora, e poi abbiamo la carta di fioritura e vi dice fate risplendere la vostra luce interiore. Vi ricordo che la carta del sole è anche la carta della nostra essenza e vi dice illuminate la vostra vita e quella degli altri e avete il sole qui, quindi qui sì che si tratta di portare la vostra luce al mondo. Wow, è una lettura piuttosto bella, amici dei gemelli. Vi dico, vedo prosperità, vedo abbondanza. Ecco, c'è forse un tema con delle regole che potrebbero farvi sentire al sicuro, però in realtà è come se vi insegnassero a essere flessibili, ho come questa sensazione. Bene, amici dei gemelli, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video e per iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro sulle credenze limitanti, che è un lavoro specifico, cucito sulla persona. Se invece volete andare a vostro ritmo, vi invito ad abbonarvi al canale. Se non vedete il tasto degli abbonamenti è perché avete un iPhone, quindi dovete accedere o da un altro cellulare o dal computer. Però nella sezione degli abbonamenti tratto credenze limitanti, metafisica, metamedicina, le meditazioni per risolvere i traumi, insomma è tutto un insieme di tecniche e di informazioni che riguardano i mondi sottili. Comunque i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Detto questo ragazzi vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!